Good morning! Questo è stato probabilmente il più bel campo che ho fatto fino adesso, qui nella Seguieta d'Amola. Devo dire che ieri ero molto perplesso perché vedevo tutte quelle parti fangose secche, ho detto mamma mia. E la cosa mi deve aver condizionato perché stanotte alle 3 mi sono svegliato, ho guardato fuori dalla macchina ed era tutto coperto, nuvoloni neri che arrivavano da nord e mi sono molto preoccupato che si mettesse a piovere, perché se si mette a piovere qua sono cavoli amari, non so se ne esco, se la pista che c'ho ancora davanti è la stessa che ho dietro, alle mie spalle. Ieri è stato abbastanza complicato arrivare fino qui, su e giù, in zone dove c'era fangaia, secca naturalmente, per fortuna. Per cui ho detto, se qui si mette a piovere, sono cavoli amari. Poi invece non è successo niente, ma io intanto stanotte alle 3 ho disfatto il campo e per una mezz'oretta sono stato un po' in ambasce. Poi si è messo a tirar vento, ha spazzato via le nuvole, si è rivista un po' di stelle di luna, ho detto vabbè, allora siamo tranquilli. Non dico rifatto il campo, ma quasi, mi sono rimesso a dormire, mi sono svegliato un quarto d'ora fa. Però le nuvole ci sono, perché le vedete laggiù, poco fa coprivano completamente il sole. Nell'alba il sole si è visto pertanto così, poi è rimasto dietro le nuvole per un po'. Quindi, boh, ho fatto bene, ho fatto male, non lo so, eccesso di prudenza, col senno di poi sì. Senza il senno di poi, ecco, fermarsi in mezzo alla Seguieta d'Amola senza avere una via di fuga, che non so se esiste, perché io sulle carte non l'ho trovata una via di fuga, nel senso che entri da dove sono entrato ed esci dove uscirò o viceversa, ma a metà, da quello che ho visto, non esistono altre piste che escono fuori dalle due sponde del chiamiamolo canyon, anche se molto largo, qui è poi uno dei punti più larghi, sarà 5-6 km di larghezza. Qui non so se esista un'uscita senza rischiare di restare impantanati. E in più da ieri, quando avete visto che c'era quell'ultima casa bianca con tutti i cammelli giovani, altre abitazioni, altre case non ho più visto niente, quindi può darsi che la parte più abitabile e frequentabile anche in caso di pioggia sia quella là e questa sia molto peggio. Questo non lo so. Ciò nonostante all'orizzonte arrivano ondate di nuvole, però, e sono anche nere, però non direi che sono da pioggia. Poi comunque passano veloci, quindi anche piovesse forse da una piccola lavatina, ma senza fare dei disastri. Ragione per cui colazione con calma e poi si riparte. E oggi arriviamo a Smara, che ci arriviamo un'ora decente, riusciamo ad andare di nuovo a farci un hamburger in quel posto là, che se non altro ci mangiavano degli hamburger ottimi. Sì, è una delle cose che ho constatato in questo viaggio. La voglia di farmi da mangiare non ce l'ho a casa e non ce l'ho neanche qua. Ci vorrebbe Rick. Ci vorrebbero Rick e Katia. Rick che mi fa i dolci e Katia che mi fa i piattini speciali. Io la sera sarei bello contento e ben pasciuto e la mattina partirei con la pancia piena. Fortunatamente ieri a... dov'era? Bosdur? Sì, Bosdur, ieri mattina. Ho trovato del latte fresco, finalmente buono. Il latte, adesso vi dico anche perché ieri ho letto, bellissimo. Lait de la ferme Jauda, latte fresco naturale, parzialmente scremato. Buonissimo. È il primo latte veramente buono che bevo qua, di quelli comprati in giro. Bene, si parte. Elegante seconda piano piano, abbiamo abbandonato il nostro campo fighissimo e adesso magna con calma, recuperiamo le tracce di ieri mattina, di ieri sera, tanto abbiamo lasciato il segno, per cui possiamo tranquillamente seguire il segno che abbiamo lasciato su questa roba secca.
Ah, qua, perché ieri sera ho anche ascoltato un po' di musica per la prima volta dall'inizio del viaggio. Eccoci qua, questa è la pista che abbiamo abbandonato, che possiamo riprendere. Eccola. Ui là là, guarda che roba. Sponda nord della Seguiete Lambra illuminata. Sono tutti sabbioni. Dopo un po' di zigozzaghi nel ricercare la pista, perché l'avevo persa, adesso l'ho ribeccata, sono sulla pista, ma bella, dove diavolo passa. Ecco, righiamo un po' la macchina che gli fa bene, ma comunque almeno è morbido, 20-30 all'ora, ma almeno è morbido. Sono sempre quelle tracce davanti a me di appunto un Land Rover o qualcosa comunque con gomme più sottili delle mie e di cammelli. Cammello, ciao Chameau, sei da solo? Sì, un Chameau da solo. Ah no, qui davanti ce ne abbiamo altri due, guarda lì, 3, 4, qui ci deve essere qualcuno perché sono marchiati sicuro. Quanti cammelli, sì, tutti marchiati col loro triangolino. Eccolo qua, un Serie 7 che passa, che incrociamo. Bonjour, bonjour. Che tutto ok? Si parla spagnolo? Poquito, yo soy italiano. ¿Tú italiano? Italiano. ¿Dónde va? Verso Esmara. Smara. Sí. Bien. Es buena la pista aquí. Pista. Perfecta. Sí. Ok. Poquito. Poquito. Bueno. Bueno. Buenos días. Todo bien. Gracias. Todo bien. ¿Te falta algo? ¿Eh? ¿Te falta algo? ¿Te falta algo? No, yo soy ok. Todo bien. ¿Todo bien? Todo bien. ¿Todo tiene? Tengo todo, agua, gasóleo, todo. Bien. Bueno. Bien. Ciao. Adiós. Che simpatico, eh? Hai tutto, hai acqua, hai cose, fantastico. Vedi come sono bravi questi. Che cazzo. Col suo Serie 7, Tor Sabbia, la pista è buona, così, vabbè. Siamo su delle alture all'interno della Seguiete Lambra. Vedete, tracce ce ne sono tante, soprattutto di animali, direi, perché quelle lì orizzontali sono passaggio di cammelli o di capre. Diciamo che se fosse di sabbia sarebbe più divertente, però comunque i posti sono pazzeschi, proprio belli. Valeva la pena, assolutamente. Adesso qua cosa dice? Che la pista gira a sinistra. Quella lì, io prendo quella perché qui la mia pista sulla carta gira a sinistra. Sulla carta, sul GPS gira a sinistra, quindi si ricongiungerà, ma io prendo questa. È più fedele, se no ogni volta divento poi pazzo a attraversare pietraie per ritrovarla. Qua c'è una casa, qui l'abbiamo già di nuovo praticamente persa. Adesso dovrebbe girare a destra e io non la vedo più, sono solo queste tracce leggere a terra. Speriamo che girino a destra, ma mi sa che ogni volta che piove devono rifarsi le piste da zero, perché... Ecco, la mia pista dovrebbe andare, no, dovrei girare, no, di là, al contrario, dovrei andare nella direzione opposta dove sto andando, par di là, par di palle anche, vediamo un po', dovrebbe girare qui.
poi eccola qua. Vedi che difficile che trovare questi passaggi, intanto spariscono, non trovi più un cazzo. Pista così così, io direi merdosa più che così così, però vabbè. Aia, oppa, forza, vamos compañeros, vamos. Che cazzo di passaggio? Qua che dobbiamo passare, quindi noi qui passiamo, e sti cazzi dice passaggio difficile, e sti cazzi, però si passa. Altro piccolo passo. La pista sta andando troppo in là, io dovrei andare più a destra, più di là, quindi io seguo questa per adesso, vediamo dove va a finire, poi magari torno via, forse fa il giro, speriamo, perché no, non mi piace che vada in là, perché ci sono delle case qua, delle piccole menate. Io mi fermo sotto un albero, tanto direi che non c'è nessuno, non rompo i coglioni a nessuno e mi faccio un paninazzo e poi decidiamo dove andare dopo, Voilà, all'ombra della caccia. Dopo un pezzo largo, qui si restringe di nuovo un po' il canyon, adesso si vede proprio davanti a noi con i due lati. Bene, se non altro non ci siamo persi. E a un certo punto, arrivati qua, e non riesco più a mettere dentro i waypoint come era inizialmente, maledizione, e qua c'è un'enorme diga che sbarra tutto, è gigantesca diga con cartelli con scritto vietato nuotare. La costruzione deve essere molto recente perché sulle immagini satellitari non è visibile, probabilmente perché le mappe di Google Earth non sono aggiornate. Molto lunga questa pista e anche faticosa, perché comunque velocità sempre basse, buchi, quando non sono pietre, per esempio questo è quasi un pezzo di riposo perché è pieno di sobbalzi, ma almeno non sono pietre, però mamma mia. Capisco perché stamattina quel Reghiba mi ha detto che la pista era così così. Cazzo, altro che così così, fa cagare, diciamocelo. È pessima. Spettacolari i posti in cui passa, però la pista è... La valle si apre tantissimo, si vede ancora la Falesia di là, bella netta e alta. Quella di qua sembra molto più erosa, molto più bassa, e laggiù tende a sparire proprio. Il terreno, come vedete, è quel che è.
lento perché ci sono troppi attraversamenti di rigagnoli che scavano e ti costringono ad andare piano per non saltare come un grillo. Bene bene, sembra che siamo addirittura d'arrivo ormai, sembrerebbe che tra mezz'ora, forse anche meno, siamo a Sidi Ahmed El Arussi, che non è male considerato che sono le 13:06. Siamo partiti che erano le 9, 10, 11, 12, 13, 4 ore più l'ora e mezza di ieri, metti 6 ore, 6 ore e mezza per far tutta la pista che sta qua, non è mica tanto. Comunque 6 ore abbiamo fatto fuori, no, se 4 ore e mezza abbiamo fatto fuori meno di un quarto di serbatoio, perché quando viaggi basso di giri sta macchina consuma un cazzo. Dove la piana si allarga, costruzione bianca con un'altra costruzione a fianco che sembrerebbe un abbeveratoio o qualcosa del genere, lì c'è un pozzo. Comunque qua non siamo più così distanti da Asmara. Non siamo così distanti da Asmara e sì, sono un pozzo a sinistra e un reservoir a destra. Forse la parte impestata l'abbiamo finita e siamo agli ultimi, cosa saranno, 30 km, forse anche meno. Là c'era un pozzo, qui più avanti sulla sinistra ci sono delle costruzioni. E la Falesia ormai è molto lontana sulla sinistra. Almeno una decina di chilometri ormai, così a occhio, Vista scorrevole, siamo oltre i 50 all'ora, prima volta da ieri, da quando siamo usciti dalla Yurt. Fantastico. Questi sono i momenti belli di guida dopo tutto quello che abbiamo passato. Adesso, wow, la macchina che scorre, c'è un po' di toll sotto, ma chi se ne frega, finché così è doppia libidine coi baffi. E ora stiamo entrando, anzi stiamo sfiorando, e qui a lato mio, paesino di Sidi Ahmed El Arussi, ed eccoci sull'asfalto. Siamo all'asfalto, signori, siamo rientrati all'asfalto. Questo è Sidi Ahmed El Arussi, per di là si va alla tomba di Sidi Ahmed, ma sinceramente adesso non ho nessuna voglia di andarci, per cui andiamo dritti e tra poco, tra 20 km, quanto ci vuole ancora? Sì, una ventina di chilometri, anche meno, siamo al bivio per Asmara. Naturalmente al bivio svolto verso sud e vado in città per rifocillarmi da quello che è ormai diventato il mio hamburgerista preferito, prima di invertire la rotta e dirigermi qualche chilometro a nord della città. Meta il camping di Asmara. Quando uno è scemo, io sono riuscito a fottermi una gamba prendendo una cosa in macchina. Mamma mia.
partito un tendine dietro il ginocchio destro, che non fa male, ma non riesco quasi a camminare. Meraviglia, eh? Quando uno è stupido e fa le stupidate. Comunque sono sotto una caima al camping di Smara, che è un po' prima di Smara, e sembrava non ci fosse nessuno, neanche il padrone. Mi sono fermato, dopo un po' arrivato. Mi ha dato un tè, costa 50 dirham, 5 euro praticamente, anzi qualcosa in meno, non il tè, tutto. E boh, stasera sto qua, dormo qua tranquillo, domani vediamo. In teoria dovrei risalire verso Tantan. Secondo me quella cosa che è tracciata sulle mappe non è una pista, ma è un... guarda che gatto che c'ha gli occhi, guarda che occhi che ha, è bellissimo, c'ha degli occhi con un taglio da dove vieni? Dall'India, dalla Cina, guarda che occhi tagliati che ha. Occhi a mandorla, giapponese, un gatto delle sabbie col taglio giapponese. Vabbè, quindi domani in teoria vado su fino verso Tantan e un po' di chilometri prima prendo un bivio e vado verso Lagunia, che il nome è tutto un programma, e da lì dovrei risalire verso nord e andare alle cascate di Quavinan. Vedremo se è fattibile, vedremo soprattutto come sta la mia gamba, perché mi vediamo un po' com'è la storia. Ho fatto un movimento scemo, iperestensione, ed è partita. C'ho più il fisico, non c'ho più il fisico.